Amanda, pronto siamo. Forza che è tardo. Papà, non è che mina oggi. Andiamo a beare a tutti. Se non aiutiamo, manco da punto malo te può beare. Un anno, sinistro. Che sogno, una macchina. Io avevo due che sogno qua. Che stai squagliando come sei. Sarica, forza che è tardo. Kevin, ti resta cotta prima che perdiamo il tavolino di seggi per strada. Sarica! Arrivo, ci stavo facendo il tizio piccerita. Papà, ti piace? Qui è sta brata? Certo che sembra zaudosi, ma che ci riesce sta cosa piccirida? Vieni qua, Gresa, mamma, non piangere! Ma che ci posso fare, soiellare? Perché auritia, non piangere! Non ce la farei per un anno prima che ci pigli una moto su Betania e finiva la becca pensione. Ora, mamma, non piangere più, non è vero che pare la brata! Oh, e non piangere più, se non ti piglio di te! Scacciala, cascuba! Papà, un botone a covino, uno metto! Metto l'undocofono! A posto fondo a scenneste? Sì! Io cotolette! Magari! Un mulone c'è, potremmo battere! Se sta occupando tuo cavolo, sta fila che non finisce mai. La prossima volta per te, mi 5 mattina. A cucina troviamo a noi. Fate crescere sani, i vostri bambini. A tuo padre, la lupine. Vabbè, e che dai lupine? Sì, belle sono i lupine, buone. Non ti resagare che poi un anno se dubbe ne finisce pronto soccorso come a prima maggio. Avanti, con mai eravamo a casello. Vabbè, voglio pigliare io il biglietto. E va bene, avanti, ci passo girare via lo sportello e cala su finestrino. Che fai, mungio? Mungio. Disgraziato, che toccaste? Magari la sbarra si curiva, ma non potevamo svincolare, che toccaste? Vabbè, poi c'è un bottone qua via. Muto statta, ma l'ho sottato, che toccaste? Ancora mi arrivare a mare già sta facendo danno, che mungiste? Vabbè, un biglietto, non voglio! Muto statte! Ah, io, che ne scene, candelore, a lambare! Sì, un anno a difettare, a scusare, papà, voleva pigliare a grosso disonesto! Deve rendere nuova noce! Vieni qua, non ti ammucciare, un ne sei, ta scippo sta mano, ta taglio, dannifico, vichingo, talebano, tutto le domande pigliaste! Cacetto, quando fa danno pigliare ora mia, vero? Oh, tu muta sta, tu senti, che la colpa è da to! Da me! Io do la varietta stamattina, che non mi annescere la casa, mi sentivo accanto a un calama che le succedeva qualche cosa, mentre che non posso essere ascoltato! Ma la sottata, disgraziata, rovinerà la mia vita. Mio padre me l'ha varito. Non da pigliare chissà che è una caiota. Caiottona di prima, non fa niente tutta la giornata. Ossia non sente, cos'è? E che tu, un discorso non do con me, è vero? Tutta la giornata a tagliare delle novelle. Ma perché c'è qua? Non solo a combattere magari qui, che era meglio che uomini devono andare a casa in riposo. E che la pensione però da molti. Che gioco la pensione, non arricchiamo veramente sta gran pensione. Oh, mote! Ma se non cacciato 10 euro di benzina e berogna a fuoco con tutta la macchina. Muote! E che gioco so? Stanno venendo che magari un maresciallo dei carabinieri c'è. Lo sapeva io che ne finiva da così. Ama la domenica. Oh, muote, tutto muote che parlo io. Muote! Buongiorno, buongiorno. Accosti, prego. Che ti è salato? Maresciallo, ci posso spiegare tutto l'avvenimento? Che automaticamente mio figlio mungivo inavvertitamente. Sì, vabbè, ma non c'è nulla da spiegare. Complimenti. Complimenti? Sicuro, complimenti. Le presento il notaio Rapicavoli e il ragioniero Chiepinti della società Autostrada. Complimenti, lei ha vinto il nostro grande concorso. Concorso? Che pigliai un posto comune? E fine va, vecchio? Questa è la milionesima vettura che passa di questo casello, per cui la società Autostrada ha deciso di regalarci 20.000 euro. Quando? 20.000 euro. E gioco cancellano tutto cose. E questo è l'assegno. E a proposito, da cui ce la manda stare? Fa sapella, Rosario, per gli amici Saro. Una iangata, buscamo 20.000 euro, scassate mente le cose. Spero potremmo fare una piccola intervista per il telegiornale. Sì. Sariga, mettete buona caccia la televisione. Nanno, vostra chiora sta bocca senza rente. Capare una cozzola di mezzina. Kevin, ammuccia la brata a tosoro. Signor Falsaperla, un commento a caldo su questa clamorosa vincita. Ma diciamo che io me lo sentivo di stamattina che doveva succedere qualche cosa di bello. No, ma non diciste che va a succedere qualche cosa di brutto? Oh, muta state. Tutto grazie alla manuzza fortunata di mio figlio Kevin. Kevin, papà, ammuccici la mano, vieni qua. No. Vieni qua, ammuccici la mano. Timido il bambino, ammuccicillo. Non ti ammuccio, tu richiesta che mi dai. Muto, disonesto. Scherzoso, picciriggio, pigliavo tutto le sue pezze. Dai, gente, ora pigliavo tuo papà. Signor Falsaperla, cosa farà con questi 20.000 euro? Ma, parlando con la verità, penso che mi piglia patente, che mi pare una cosa giusta. Alte, fermi tutte, cosa ha detto, scusi? Maresciallo, che mi piglia patente. Io a 20 anni che mi chiudo ritta, non molesta che mi fermano e mi consumo. E lei stava guidando la macchina senza patente? Sì, ma ora mi piglio. Come sai piglia, sentiamo? Che con 20.000 euro io voglio.
Ma catto! Aspetta, sta catta! Signore, per favore, sgomberare! Avanti, sgomberare, che qua non c'è niente, paiata! Forza, circolare! Signor notaio, ci cassa l'assegno. Scusi, signor capitano. Non sogno capitano. Ma guarda, perché sto facendo ora così? Ci disse che come pigli i soldi mi scriva a scuola guida. Quale soldi? Quale soldi? Scendiamo tutta questa macchina piuttosto che in mezzo va sequestrato. I soldi. Allora, c'eravamo 20.000 euro a uno che guidava la macchina senza patente. Amante, scendiamo. Maresciallo, ma non c'era secondo mio marito, lo sapi? Quando è imbriaco, non sapi che tu carici? Come, lo sapevo io. A scavazzavo, fregile. Lei guidava la macchina senza patente, spatta imbriaco? E noi c'eravamo 20.000 euro a uno che guidava la macchina senza patente, spatta imbriaco? Ma cosa? Capare sembra quando non hai visto apparare. Scendiamo tutte che c'è sequestro del mezzo e il verbale per guida è stato di ebbrezza. Signore me, ora c'eravamo 20.000 euro a uno senza patente, spatta imbriaco. Ah vai, signor capitano, lei è un pace famiglia. Ci disse che non sogno capitano. Sì, ma sogno sicuro che ci addiventa. Prima o poi, capitano, ci addiventa. O personaggio là, so facessere di mia che ne capisco. Marico, non potevamo fare niente. Ma che vuole fare? Ma che cosa vuole fare? Senza patente spatta embriaco. Non c'è niente da fare, niente da fare. Ma come niente? Niente. Non sa mai cosa. No, signore. Vabbè. Lei guidava la macchina senza patente. Gli spatta embriaco. Vabbè. Che vuoi? Vabbè. Io te l'avevo detto. Una macchina rubata, una omaggeria.